ora ragazzi apriamo l'ultimo regalo questo ragazzi è l'ultimo regalo almeno io si non sono la persona che ha la vista migliore del mondo ma a me sembra che li ho aperti tutti i regali quindi c'è qua c'è scritto dal 13 dicembre al 3 gennaio ma questo pacco regalo è del 26 dicembre io lo sto aprendo il giorno dopo è l'ultimo va bene grazie epic scutiamo l'ultima volta non si sente nulla che è che ce lo dà vediamo cracabella apriamo il 14esimo regalo vediamo un po cos'è oh bella la scia bella a tutti ragazzi avete tornato in questo noi siamo oggi siamo tornati su fortemente insieme a maru e oggi come avete letto dal titolo proveremo a vincere anzi che proveremo noi vinceremo con la nuova skin di gaff sbloccata avete visto all'inizio del video la clip dove la aprivo il pacco regalo e lo sbloccavo piccola premessa ho raffreddore ancora quindi probabilmente tossirò perché perché sì quindi manue dovrà intrattenere al posto mio quando tossisco appunto allora io direi che per questa vittoria reale perché abbiamo già vinto cioè voi adesso vi abbiamo detto che dobbiamo provare a vincere ma noi abbiamo già vinto c'è le persone che sono in questa partita stanno già che vinciamo noi quindi per questa vittoria dovete lasciare tutti un bel like che dovete iscrivervi perché dobbiamo arrivare 1300 iscritti e adesso chi li amo tutti perché dobbiamo parlare con i fatti fra adesso gli lasero tutti fra era fermo gli stavo sparando in mezzo alle gambe non lo beccavo allora eccolo qui il drone ve lo prendo guarda spiderman che è rimasto lì è rimasto offeso allora vieni qua che prendo che ho le splash venga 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 ok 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 per questo video fra particolare perché in realtà loro lo vedranno il che giorno è oggi manu non lo sai ecco a posto a ieri è il 27 ok aspetta fa che così mi chiedono oggi è il 27 voi lo vedrete il 27 però noi siamo appena no che cazzo di pure loro niente rinassono un po lasciate stare vabbè vedete il video dopo santo stefano quindi lo stesso buone feste lo stesso perché siamo ancora in festa quindi perghiamo davanti alla madonna che c'è qua Vieni a pregare davanti alla madonna vieni arrivo arrivo basta a te Vieni a ti davanti a lei Vuoi un gelato? Andiamo a combattere è meglio andiamo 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 C'è vabbè vicino eh alla signora intanto chi è la cuno? cosa è successo? Balla entro 25 metri E entro un avversario Cioè te l'ha contato come avversario? Sì Ma cacca Va bene Allora fai io prendo la bandiera Perché voglio vedere bene dove c'è gente Perché ne ho visti alcuni Ma non li vedo più Quindi dobbiamo assolutamente capire Ma ascoltami un attimo C'era un medico Perché non te lo sei tirato? Tieni Pezzo di Infatti ma te dimmi Pure durante le feste Ma fate Ma siete più buoni? Fatevi chilari Che all'inizio del video ho detto che l'avremmo vinta Ma Gaff Ma Gaff sembra Peppa la porca No fra aiutami Eh ma io sono morto Come sei morto? Io non ho Non ci credo Madonna manco buga No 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 fra Oh Oh sto cosa non salta Morto si godo Ma non è Qua c'è il tesoro di Ah io sono troppo ciccione No Questo è body shaming Non si dice Siamo simili fra sei tranquillo Quello è tutta una copertura È un giubbotto fideti Sotto c'hai la tartaruga Ma le tartarughe quelle vere Tartarughe quelle da terra Ho vinto Allora Curiamoci Tu Cavaliere congelato Vieni qua che ti assordo Vieni qua Ok Curiamoci E fra abbiamo dominato Bastione brutale Perché non c'è più nessuno Cioè abbiamo Siamo i king Eh ma Ma perché Cioè ti spiego Ho vinto la world cup Sì Ok Capisco Però possiamo dire che Gaff sta dominando il mondo Piano piano Adesso andiamo a gustare Un'altra città Aspetta Andiamo alla città di Di Vixi Dai andiamo Raga Allora Anche voi Sotto nei commenti Anche tu Ale Tu preferisci La banalità polare O Gaff Questo qua Non so se l'ho messo Alla fine in un video Perché io ogni tanto Dico delle cose Ma poi nel video Non le metto Ho fatto In un video Ho detto che No si forse l'ho fatto Quando parlavo Delle skin del capano Di mezzo inverno Che Se ci pensi Ci sono sempre state Una skin femmina E una skin maschile Ma troll Le skin maschile Sono sempre state troll L'anno scorso C'era per esempio La banalità E quest'anno Gaff natalizio Nel 2020 C'era un pupazzo Di neve Che sembrava un pinguino E nel primo anno C'era un albero Dimentale Che camminava Tra gaff natalizio E la banalità ghiacciata Fatemi sapere Nei commenti Chi è che preferite Io sinceramente Manu Banalità Si giusto Concordo Banalità forever Viva le banane ghiacciate Guarda qui Chi c'è Guarda qua C'è Do santo sa vero No non è vero Ma che scagnozzo Ma questo E Neymar Il tuo amico Fra Gioca al Paris Neymar Spero tu stia facendo Il tifo per Forent FC No io sono un tifoso Del Niente mi son buggato Vabbè andiamo avanti Lui è il mio vero amico Crackshot Aspetta Devo salutarlo Mi Mi Guarda Crackshot Ho vinto la World Cup L'altro ieri Ti piace? Alla prossima Andiamo Ma tu mi hai detto Che mi devi i materiali E mica me li hai dati Ah tieni Cioè tu Dici ma non lo fai Che cacchio mi dai il pompa Ma riprenditelo Ma guarda quanti materiali Mannaggia Tefra Non so quanto mi hai dato Il delay Io un po' ne avevo Mi sa Sono arrivato a 103 Per uno Non ho parole Che trigger Vabbè regà Ma posso dirvi Che A passione brutale Non c'era nessuno Abbiamo dominato Siamo venuti qui a Scaffose Qua E non c'è nessuno C'era solo Neymar Che ci voleva sfidare A football Brasileno Ma l'abbiamo battuto Ovviamente Voi non l'avete visto Ma l'abbiamo battuto Regà Non so cosa Non so Non lo so Cioè non c'è nessuno Sono scappati da noi Regà Fidatevi Fidatevi Concordo comunque Fidatevi regà Provate A usare Gaff E regà Vincerete Però dovete essere Al mio livello Appunto Dovete essere Al mio livello Se siete al mio livello Che non nominerò E Avete gaff Natalizio Questo qui E vi siete iscritti Al mio canale E avete lasciato Like a tutti i video E avete attivato La campanellina E tutte le altre belle cose Vincerete Cioè è scritto Si sa già Secondo me però Non è giusto Che gli metto Un gaff Di Babbo Natale Che secondo me Inveglio quello Di Babbo Natale Dal computer E noi ci imprendiamo Quello brutto Cioè non è giusto Anche l'anno scorso Se ti ricordi Io a parte che io sono Bene perché C'ho A parte che Allora Qua c'è un regalo L'anno scorso Cioè io il computer Ce l'ho Ecco ci stanno sparando L'anno scorso C'era Crisabella Rossa Per tutti E c'era Crisabella Con la figa azzurra Solo da computer Io purtroppo Quella da computer Io potrei Potevo prenderla Solo che Non l'avevo presa Eh ma io perché Sono stupido E non ho Il computer Ce l'ho Io ce l'ho Io quello di Natale Il gaffe natalizzo Ce l'ho La vuoi la doppietta? Doppietta Aspetta Passamela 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 Ma sai che c'è un bug Che Non so se Funziona anche adesso Prima vado in safe Andiamo in safe C'è un lama intanto E mi sa che me lo prendo Perché non ho Sono povero Non c'ho niente C'è un bug Regà che Magari ci faccio anche un video Se adesso funziona Perché Sai che c'è un bug Che se tu c'è sto Sto perks Guarda Quello che c'è Il salto così E poi inizia a usare La doppietta E tipo volire nello spazio Non so se funziona ancora Vabbè Andiamo avanti Comunque si regà Ma ci hanno qualche problema Perché Nel senso Mettono skin bellissime Da pc E su Tutte le piattaforme Mettono Un po' così Gaff marrone Più bello Dai Molto più bello Solo perché C'è le orecchie marrone Che si muovono Sembra cioccolato Lo vorrei mangiare Eccoli No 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 La serata uno Fra la serata uno Ma ci sono due Npc fra Stai attenti Ce ne sono uno Il vero C'è solo un vero Contro Il player Che è andato Ma fra Sono tutti Npc questi Eh Ma no C'è spider Gwen Affangiolo Io ho detto che vincevamo Non posso C'è un altro Porca vacca Via Sì vabbè Ma manco l'invasione Un altro Ma che problemi avete Infami Dobbiamo vincere Abbiamo Guff natalizio No Sto pompa Mi ha rotto le Via È un puff Come un puff È un puff Sì Con l'hub E con i buff In arrivo Ehm Allora Fra Io ti devo salvare Non posso vincere Da solo C'è reboot Posso salvarti Sono felice Una piccola Spider Gwen Che Brutta Sei tu usa No Mi sta pushando Comunque tra tre ore C'è Questa settimana Di maggi Davvero Ma solo almeno Cosa Comunque Non mi dovete mai Togliere l'amicizia Perché Ma non so Sono bug Ma Io Voglio Accettare una richiesta L'amicizia E non me le faccio Accettare Ah si Trae un bug In sto periodo Un bug In sto periodo Un meno male Spider Gwen Vieni qui Quanto Usa Aiuto Beluga Via via Tutta colpa Di beluga E che beluga È il gatto Ah ok Non è Tra ci hanno Due npc Questi Mi hanno rotto Le scatole Va Sinceramente No Non ci sto Prenderò Provvedimenti Spiaio Non ci sto Morto uno Sì Però non è giusto Ma guarda Pezzi di fagno Ma basta Morta No Fra non ti posso curare Ho sei di vita Ho sei di vita Ho sei di vita L'avrei voluto prendere Il signor Il signor Emanue Ma non posso Mi dispiace Manu Guardare Dall'aldilà Ci vediamo Dall'altra parte Ok Come i sette Dottoressa Non ci vediamo Ci vediamo Dall'altra parte Non mi chiamare In quel modo Con quel nome Di quella Di quella Di quella Vabbè hai capito Bellissima donna Bravo Allora Io ho un pompa Di schifo Perché dovevo provare A fare quel bug Anche con quell'altro Pompa schifoso Ma non l'ho voluto fare Perché c'è un albero Pieno Senza neve Nella neve Ma che Perché È scemo Quell'albero È stato Delle decisioni Della natura Allora Mi sa che Raga non vinceremo Cioè Togliete la parte Della intro Che abbiamo detto Che vincevamo Proviamo a vincere Quindi Io ci provo ancora Ovviamente Non è detto Perché loro mi vedono Io no Eccoli No C'hanno le acce Sono acce Su No sono morto Non ho parole Noi avevamo detto Che perdevamo Non abbiamo detto Che diceva Io Allora Io direi che Una top 3 Secondo me Ragazzi Ci sta Contando che io Ho gioco da 3 giorni Una top 3 Ci sta anche Perché dopo 47 world cup Diciamo che Ci può stare Una piccola pausa Arrivare terzi No Eh sì Comunque quanto è bello Sto livello Veramente fantastico Questa skin Poi Ragazzi fatemi sapere Se avete sbloccato Gaff Natalizio Comunque per sbloccarlo Basta che cliccate nel capano Andate su di lui Che sta dormendo Ora è sveglio Che gioca alla play Abbiamo vinto Facciamo finta Che abbiamo vinto Top 3 abbiamo vinto Medaglia Medaglia bronzo La medaglia bronzo È colore marrone Più o meno Noi siamo marroni Cioè È marroncino La skin Quindi è perfetta Era destino E fra l'oro Non ce l'ha Cioè in realtà Sì Vabbè Lascia stare Vabbè Facciamo finta Che va bene così Iscrivetevi al canale Attivate la campanellina Attivate Cosa ho detto Lasciate like Mi sono dimenticato Quindi vedete il video Con tutti i nostri amici Dobbiamo arrivare Al miei 300 iscriviti Quindi iscrivetevi Qui da Manuel Cioè da me Emanue è tutto Bella Bella